Lamentarsi non è mai una strategia. Sta frase bellissima l'avrete sicuramente sentita da Marco Montemagno, quel signore pelato che parla sempre di marketing online su Facebook, fa i video ed è incomprensibilmente appassionato di ping pong. Devo confessarvi che se ho cominciato a mettere su questa pagina, a fare sti video, è anche un po' colpa sua, quindi se vi sto sul c***o prendetevela un po' anche con lui. Però ricordandovi sempre che lamentarsi non è mai una strategia. Ecco, al di là delle battute, lamentarsi non è mai una strategia mi sembra una frase bellissima, ma falsa. Soprattutto in politica, dove lamentarsi di solito è la strategia. Individuare un nemico sembra essere il primo, in qualche caso l'unico, obiettivo. Così la casta, l'Europa, la Merkel, la Germania, i comunisti, i fascisti, i poteri forti, diventano la scusa per non essere riusciti a fare le cose. È colpa di quelli di prima, è colpa dei burocrati, è colpa degli immigrati. La parola preferita in politica sembra essere colpa, che è una parola bruttissima, senza soluzione. Ai nostri ragazzi invece dovremmo insegnare a fare l'opposto della politica, a cancellare dal vocabolario la parola colpa e a sostituirla sempre con la parola responsabilità, che invece è una parola bellissima. Assumersi la responsabilità significa decidersi a cambiare, scegliere di dare risposte, impegnarsi a capovolgere la clessidra. Dare le colpe invece significa condannare all'ineluttabile, fermarsi allo status quo, individuare semplicemente il colpevole senza spazio di redenzione, senza possibilità di svolta. Per questo la politica dà il voltastomaco ai più, perché ferma invece di lasciar volare, perché condanna invece di reagire, perché abolisce quella regola della vita e della speranza che dice che lamentarsi non è mai una strategia.